Sì, tu fosti la prima a udire l'innocente mio inerme pianto. Quando ancora avvolto in ricamati panni, gemevo fra le stille di un'avvenuta vita. E quanto mi cullasti nel patire al petto il tenace travaglio che a noi fu risparmiato. Lotterei la spietata ed oscura natura che volle così farvi, ma non posso che amarti. Quest'unico miraggio al figlio è permesso. Dolce e docile bimba, potessi io mutar vecchio, d'aculare il tuo esile minuto corpicino e udirti singhiozzare. Tutto per non vederti esalare un nome nella branda mortale. Sì, un giorno anch'io udirò quel vagire, pallido e silente nella culla dei morti. E sarà il mio pianto ancora una volta a destarti dall'Ade e cullarmi in seno. E pio sarà Caronte a traghettarti indi ai lieti litorali dell'amore filiale, onde io poi, esanime, ancora non per molto, sorriderò l'attesa d'un tuo estremo bacio, da poi voltar gli sguardi e imbarcarci in porto alle inverse acque. L'ultima arida stilla pioverà la clessidra, ed il tempo elargito, così, tuonerà a vele l'ammiraglio mortale. Nell'ansa infinita del memore umano, già quel differire tra quel che sei in vita e mutasi a perire. S'apprestano all'addio tra i volti velati Caronte e la madre. Il sole sarà sorto a un bacio del mattino che innesta già i semi dei bianchi crisantemi pel materno declino. Scalfirà, ohimè, un nome, lo scalpello mortale, e sarà la tua lapide a posarsi sul cuore.